Non venire a parlarmi, non vallete niente West Milano, stanotte Milano sta aspettando un disco, io sto aspettando voi Sono veramente felice in questo momento Voglio tutta la mia gente, sveglia fino a luna per ascoltare l'album Chi va a dormire non è una scarpa a punta e non può per me così di stare nel club Delle scarpe a punta, capo scarpa a punta Capo e vice capo scarpa a punta Cosa è sbussata? Vubu scarpa a punta Volevo fare uno shout out Allo zio che mi ha lasciato la cravatta Shout out alla mia gente Zio Pier, di qualcosa sei in diretta Vubu Milano ragazzi, manchiamo tutto stanotte E niente, ci vediamo tra poco ragazzi Secret location, Milano Ovest nel posto, West Milano Nuova musica stanotte, vi aspetto tutti a lunedì notte, non andate a dormire Vi voglio bene, vi amo Santana, gang gang gang, operazione scarpa a punta è attiva Let's go Let's go Let's go Grazie a tutti